Musica E' molto scivoloso, me l'ha detto adesso Mau Chiudi papà 15 10 10 10 Semaforo 5 4 3 2 1 Vai Destra aperta 100 Attenzione all'albero Destra 3 scivola 3 scivola 200 destri Allo zip Sinistra 3 scivola Sinistra 3 scivola E' Destra 2 Lunga Sul pavè Per sinistra 5 2 volte Per destra 3 più 3 più E' sinistra 3 2 volte Per destra 3 5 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 6 6 Per destra Per destra 3 più E' E' da dominico Serie Serie di 3 Dai pulite Sinistra 3 Per destra 3 Per destra 3 Alla casetta Attenzione Sinistra 3 buona Gira apre Occhio qua Vai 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 Destra qua Sinistra quanto più Vai 150 Attenzione Attenzione allo sporco Questa qua Sinistra 3 Occhio Occhio Quella dell'incidente Ok Destra 3 buona 50 La pineta Sinistra 3 più Per destra 3 più Gira apre Aggancia la sinistra 5 Vai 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 Giù In fondo Sinistra 5 Attenzione Staccata Sconnesso Destra 3 buona 3 buona Per sinistra 4 più Vai 100 Giù Destra 5 Per sinistra 5 Lunga tieni 5 lunga tieni Destra 4 più 4 più E sinistra 4 E sedi di 3 qui Destra 3 più Per sinistra 3 più Per destra 3 più E sinistra 4 Chiude lo zip Chiude lo zip Tieni sinistra 4 più E destra 3 più 3 più Va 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 Al cancello destra 5 E dopo ritarda destra 4 Non chiude le muretto Non chiude le muretto Per sinistra 3 più Chiude Più chiude 200 Vai giù Sinistra 5 Stacca l'attenzione Alla sciganna Entra destra L'ultima E' sporca Stacca Stacca Fai l'ultima bene Vai in sinistra 4 Per destra 4 Non guardare a nessuno Concesano Destra 3 E Destra 3 più 50 Vai in sinistra 4 più 50 Tieni sinistra 4 Bravissimo il 3 42 Bravissimo il 3 42 Grazie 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 Grazie